Concerto di Capodanno ieri al Circo L'Empedocleo di Agrigento che ha visto un ampio partecipato pubblico presente e apprezzati i canti di Giulia Letto, mezzo soprano di Alfonso Zabutto Tenore, accompagnati al pianoforte dal maestro Salvatore Galante, che hanno eseguito musiche e testi classici di Rossini, Verdi, Bizè, Puccini. Al concerto ha dato anche il suo saluto al sindaco di Agrigento Miciche, presente per l'occasione l'assessore Giulia, il commissario del Libero Consorzio Sanso, la dirigente scolastica del liceo classico Empedocleo Gatto. L'evento è stato organizzato dal Circo L'Empedocleo che per l'occasione ha voluto anche ricordare le origini del circolo risalenti alla sua fondazione avvenuta circa 200 anni fa. S價 hálida operata pezzi E l'aria presca, amareggiata presca, che bella posa, la giornata il sole! Manda il sole più bello in me Il sole mio sta pronto a te Il sole mio sta pronto a te Sta pronto a te Quando fanno il sole Il sole si scende Mi viene quasi la malinmonia Sotto la finestra Doi arrestaria Quando fanno il sole Il sole si scende Ma l'eco sole Di un quello in me Il sole si scende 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 Il sole si scende